O capitano, mio capitano, di Walt Whitman. O capitano, mio capitano, il nostro viaggio tremendo è finito. La nave ha superato ogni tempesta. L'ambito premio è vinto. Il porto è vicino. Odole campane. Il popolo è esultante. Gli occhi seguono la solida chiglia, l'audace e altero vascello. Ma, oh cuore, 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 oh rosse gocce sanguinanti sul ponte, dove è disteso il mio capitano, caduto morto, freddato. Oh capitano, mio capitano, alzati e ascolta le campane. Alzati. Svetta per te la bandiera. Trilla per te la tromba. Per te i mazzi di fiori. Le ghirlande coi nastri. Le rive nere di folla. Chiamano te le masse ondeggianti. I volti fissi, impazienti. Qua, capitano, padre amato, questo braccio sotto il tuo capo è un puro sogno che sul ponte cadesti morto, freddato. Ma non risponde il mio capitano. Immobili e bianche le sue labbra. Mio padre non sente il mio braccio. Non ha più polso e volere. La nave è ancorata sana e salva. Il viaggio è finito. Torna dal viaggio tremendo col premio vinto la nave. Rive, esultate e voi squillate campane. Io con passo angosciato cammino sul ponte, dove è disteso il mio capitano, caduto morto, freddato.